il signore ha rivelato la sua giustizia cantate al signore un canto nuovo perché ha compiuto meraviglie gli ha dato vittoria la sua destra e il suo braccio santo il signore ha fatto conoscere la sua salvezza agli occhi delle genti ha rivelato la sua giustizia egli si è ricordato del suo amore della sua fedeltà alla casa di israele tutti i confini della terra hanno veduto la vittoria del nostro dio acclami il signore tutta la terra gridate esultate cantate inni